Si intitola Lungo la East Side Gallery ed è dedicata a Conrad Schumann e Chris Jufroa, che erano i due soldati che quando costruirono il muro cercarono di scavalcare la recinzione e furono uccisi. Le tracce della storia inondano piazze di solitudine e silenzi colpevoli dei media. E nel chiarore di un istante rivedo pezzi di muro graffiati dal dolore, chilometri grigi dipinti dai sogni dei ragazzi, la mano che esce da una grata e la Trabant che sfonda il muro, i 27 chilometri di filo spinato e 302 garitte di cecchini, e un ragazzo dell'89 che ha cavalcioni sul muro. Si chiede quanto fa 4 metri per 166 chilometri di cemento, per 28 anni di vergogna mondiale, per 300 morti in fuga verso la libertà e milioni di lacrime soffocate dietro alla cortina di ferro. La costruirono di notte, spaccando in due una città, incredula e attonita. Il cuore di un paese e di un'idea, 60.000 case, amori, scuole e lavori divisi per sempre, spezzati in due dalla striscia della morte, murando ponti, strade.